E' il flac da risultiva. La poccia è clara a tirare flaccia. Bufoli che di sotto arrivano sul filo del chialto a giuntarsi con la scimola di una volta. L'acqua vuole tranne fuori e un ramaccio, scimicchianti claccio, e ne tante loro con una chiarezza. Al tirare al fresco per i prassi e per il raiut, la roccia abballa la risultiva, sulle note della luce, sotto la pluia, che da tirare accoglie ad alto. La chiana si pendula da ora il team che è con sé la correnta, con la chiamata marina. E così si ingroppa il cuore. C'è tanta bellezza e c'è tanto amore in quattro pinnellate di aghe e di verde. Viene la sera, ma l'olio non si distuda. tra le bufoli, miarzi e falisti, attacchino a sunà. A presto. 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 A presto.